Charles Baudelaire, l'ideale. Non sapranno mai queste bellezze da vignette, questi prodotti avariati, nati da un secolo cialtrone, questi piedi da stivaletti, queste dita da nacchere, soddisfare un cuore come il mio. Lascio a Gavarnì, poeta di Clorosì, quel suo greggio mormorante di bellezze da ospedale. Non posso trovare fra queste pallide rose un fiore che assomigli al mio rosso ideale. Quel che ci vuole per questo cuore profondo come un abisso. Sei tu Lady Macbeth, anima forte nel delitto, sogno e schileo schiuso si inclini i perporei. Oh, sei tu Grande Notte, nata da Michelangelo, che torci quietamente in una strana posa le tue forme fatte per la bocca dei titani. di Sant'Escola, Grazie a tutti.